Nel tardo pomeriggio un gruppo di circa 200 persone si è ritrovato in Prato della Valle per ricordare Chester Bennington, frontman dei Linkin Park, scomparso il 20 luglio scorso. Lo hanno voluto ricordare cantando i partecipanti per lo più adolescenti. Il loro canto però è melanconico, una melanconia che lascia trasparire la tristezza per la scomparsa prematura del cantante morto suicida nella sua casa di Palos Verdes, in California. Oggi la voce dei partecipanti è divenuta la sua in un ultimo difficile addio. Svishamar Channel News, Padova.